completare lungo l'arco della curva di sinistra. Adesso la macchina entra nella retta opposta alle tribune, prende gradualmente velocità e va per staccare. Emerge nel lancio Runway Bag, mentre sbaglia Robespierre GSO lungo la corda Rhino Rock. Runway Bag che attacca Rhino Rock, intanto fioccano le squalifiche, Rhino Rock in vantaggio, Runway Bag all'esterno. Lungo la corda Ribelle Griff in terza ruota Rondone Jet, primo passaggio di fronte alle tribune con Rhino Rock in vantaggio, Ribelle a ridosso che sposta, anticipando Rupicola Jet. Lungo lo steccato si mantiene Runway Bag, intanto Ribelle passa a condurre, viaggia per terze ruote Ritz B. Quando si va all'imbocco della seconda curva, Ribelle al comando al largo Rupicola, in corda Rhino Rock, davanti a Runway Bag, 600 sul piede dell'1,20, 800 in 1,4 appena abbondante, con Rupicola che va ad incalzare Ribelle, in corda Rhino Rock, terza ruota per Ritz B che cerca l'aggancio ai primi due. Intanto il passaggio al primo chilometro, Ribelle e Rupicola lo completano sul piede dell'1,20, poi Ritz B al cui interno è Renato Robi, lungo lo steccato Rhino Rock, a centropista prova Rondone Jet, manca mezzo giro, anzi mancano 400 metri alla conclusione. Ribelle ha scongiurato la minaccia di Rupicola, di dentro viaggia Renato Robi. Al largo insiste Ritz B, siamo al termine della piegata finale, Ribelle, Renato, Ritz B al largo, poi Rondone Jet a centropista, ancora alla corda Rupicola, quindi Randall Club a 100 dalla conclusione, Ribelle, Ritz che attacca, Ritz che insiste, nel finale prende il sopravvento, Ritz B che va a vincere davanti a Ribelle, per il terzo Rondone su Renato, i due in linea. Quinto posto per il debuttante Randall Club. Vince Ritz B, Roberto Andreghetti, colori della scuderia Malù, il training di Lucio Colletti, la quota al totalizzatore di 4,55, il tempo intorno all'1,19 e mezzo.